Ciao tutti, oggi se si aiutate ci diverto un pochino. E dimmi sa che sta facendo la pipì. Eh sì, che sta facendo la pipì, senti? Eh, tutto bagnato, bravo. Bravo bimbo. Cosa dite? Si va avanti, si va, si va avanti. Ora si beve un po' di acqua. Eh sì, adesso mi devi dare il mio ciuccio. Che sto un pochino qua, tanto c'è la gente, ma chi se ne frega. Appunto. Mi raccomando, fate i bravi, riempite i vostri panoloni, commentate e condividete, ok? Ciao, ciao.